Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, ammi. Preghiera dello Spirito Santo. Vieni, vieni, Spirito d'amore, ad insegnare le cose di Dio. Vieni, vieni, Spirito di pace, a suggerire le cose che Lui ha detto a noi. Noi ti invochiamo, Spirito di Cristo, vieni tu dentro di noi. Cambia i nostri occhi, fa che noi vediamo la bontà di Dio per noi. Vieni, vieni, Spirito d'amore, ad insegnare le cose di Dio. Vieni, vieni, Spirito di pace, a suggerire le cose che Lui ha detto a noi. Vieni, vieni, Spirito, dai quattro venti e soffia su chi non ha vita. Vieni, Spirito, e soffia su di noi perché anche noi riviviamo. Vieni, vieni, Spirito d'amore, ad insegnare le cose di Dio. Vieni, vieni, Spirito di pace, a suggerire le cose che Lui ha detto a noi. Vieni, insegnaci a sperare, insegnaci ad amare, insegnaci a lodare Dio. Insegnaci a pregare, insegnaci la via, insegnaci tu l'unità. Vieni, vieni, Spirito d'amore, ad insegnare le cose di Dio. Vieni, vieni, Spirito di pace, a suggerire le cose che Lui ha detto a noi. Seguenza dello Spirito Santo Vieni, Spirito Santo, manda a noi del cielo un raggio della Tua luce. Vieni, Padre dei poveri, vieni, Datore dei toni, vieni, Luce dei cuori. Consolatore perfetto, ospite dolce dell'anima, dolcissimo sollievo, nella fatica riposo, nella calura riparo, nel pianto conforto. Luce beatissima, invadi nell'intimo il cuore dei Tuoi fedeli. Senza la Tua forza nulla è nell'uomo, nulla senza colpa. Lava ciò che è sordido, bagna ciò che è arido, sana ciò che è sanguina. Piega ciò che è rigido, scalda ciò che è gelido, drizza ciò che è sviato. Dona ai Tuoi fedeli, che solo in Te confidano, i Tuoi santi doni. Dona virtù e premio, dona morte santa. Dona gioia eterna. Amen. Manda il Tuo Spirito, e sarà una nuova creazione. E rinnoverai la faccia della terra. Preghiamo, o Dio che ha istruito i Tuoi fedeli, illuminando il loro cuore con la luce dello Spirito Santo, concedi a noi di avere nello stesso Spirito il gusto del bene e di godere sempre del suo conforto. Per Cristo nostro Signore. Amen. Gloria, adorazione e benedizione, amore a Te, eterno e divino Spirito, che ci hai portato sulla terra il Salvatore delle anime nostre e gloria e onore al Suo tra bellissimo cuore che ci ama l'infinito amore. O Spirito Santo, anima dell'anima mia, io Ti adoro. Illuminami, guidami, fortificami, consolami, insegnami ciò che devo fare, dammi i Tuoi ordini. Ti prometto di sottomettermi a tutto ciò che desideri da me e di accettare tutto ciò che permetterai mi accada. Fammi solo conoscere la Tua volontà. Inno allo Spirito Santo. O Spirito Creatore, vieni le menti visita, di grazia colma l'anima di chi creasti proprio. Consolatore ottimo, dono del Dio Altissimo, sorgente fuoco carità, consegrazione intima. O donatore benefico di sette doni mistici, sul labbro degli apostoli le lingue Tu moltiplichi. I nostri sensi illumina, d'amore il cuore penetra, rafforza i corpi deboli col Tuo potente impeto. Le forze ostilidissima, dona la pace all'anima, con Te per guida o Spirito scampiamo dal pericolo. A noi rivelo, Spirito, il Padre e l'Unigenito, uniti a Te nell'intimo, d'amore inestinguibile. Sia gloria al Padre Altissimo, al Vincitore dell'Inferi, all'increato Spirito, negli infiniti secoli. Amen. Manda il Tuo Spirito e sarà una nuova creazione, e rinnoverai la faccia della terra. Vieni, Spirito Santo, vieni, potenza divina d'amore, vieni, riempie il mio proprio cuore, purificalo, santificalo, fallo tutto Tuo. Invochiamo Maria Santissima per ottenere lo Spirito Santo. O Purissima Vergine Maria, che nella Tua Immacolata Concezione fosti fatta dallo Spirito Santo, eletto tabernacolo della divinità, prega per noi. E fa che il Divino Paracchido venga presto a rinnovare la faccia della terra. Ave Maria piena di grazie, Signore è con Te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. O Purissima Vergine Maria, che nel mistero dell'infernazione fosti fatta dallo Spirito Santo, vera Madre di Dio, prega per noi. E fa che il Divino Paracchido venga presto a rinnovare la faccia della terra. Ave Maria piena di grazie, Signore è con Te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. O Purissima Vergine Maria, che stando in orazione con gli Apostoli nel Cenacolo, fosti sovrappiena di Spirito Santo, prega per noi. E fa che il Divino Paracchido venga presto a rinnovare la faccia della terra. Ave Maria piena di grazie, Signore è con Te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Vieni, Spirito Santo, riempi il cuore dei Tuoi fedeli, accendi in essi il fuoco del Tuo amore. Manda il Tuo Spirito, e sarà una nuova creazione e rinnoverai la faccia della terra. Preghiamo per implorare lo Spirito Santo, Eterno Padre, in nome di Gesù Cristo, e per l'intercessione di Maria Vergine Immacolata, mandami lo Spirito Santo. Vieni, Spirito Santo, nel cuore mio e santificalo. Vieni, Padre dei poveri e sollevami. Vieni, Autore di ogni bene e consolami. Vieni, Luce ed Elementi e illuminami. Vieni, Consolatore delle anime e confortami. Vieni, Dolce Ospite dei cuori e non ti partire da me. Vieni, Veri e Refrigerio di mia vita e ristorami. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo come eri in principio e al sempre nei secoli dei secoli. Amen. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo come eri in principio e al sempre nei secoli dei secoli. Amen. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo come eri in principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Spirito Santo Eterno Amore viene a noi con i tuoi ardori e viene in fiamme e ai nostri cuori. Eterno Padre in nome di Gesù Cristo e per l'intercessione di Maria Vergine Immacolata mandami lo Spirito Santo. Spirito Santo Dio di infinita carità dammi il tuo santo amore. Spirito Santo Dio delle virtù convertimi Spirito Santo Fonte di celesti lumi dissipa la mia ignoranza. Spirito Santo Dio di infinita purità santifica l'anima mia. Spirito Santo Dio di ogni felicità comunichite al cuore mio. Spirito Santo Che abiti nell'anima mia trasformale e falla tutta tua. Spirito Santo Amore sostanziale del Padre e del Figlio dimora sempre nel cuore mio. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo Come eri in principio e sempre nei secoli dei secoli Amen Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo Come eri in principio e sempre nei secoli dei secoli Amen Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo Come eri in principio e sempre nei secoli dei secoli Amen Spirito Santo Eterno Amore viene a noi con i tuoi ardori e viene in fiamma i nostri cuori. Eterno Padre, in nome di Gesù Cristo e per l'intercessione di Maria Vergine Immacolata mandami lo Spirito Santo. Vieni Spirito Santo e dammi il dono della sapienza. Vieni Spirito Santo e dammi il dono dell'intelletto. Vieni Spirito Santo e dammi il dono del consiglio. Vieni Spirito Santo e dammi il dono della fortezza. Vieni Spirito Santo e dammi il dono della scienza. Vieni Spirito Santo e dammi il dono della pietà. Vieni Spirito Santo e dammi il dono del santo timore di Dio. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo come era in principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo come era in principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo come era in principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Spirito Santo eterno amore viene a noi con i tuoi ardori, viene in fiamma i nostri cuori. Manda il tuo Spirito e sarà una nuova creazione e rinnoverai la faccia della terra. Pitanie dello Spirito Santo. Signore abbi misericordia di noi. Cristo abbi misericordia di noi. Signore abbi misericordia di noi. Padre tutto a potenza. Abbi misericordia di noi. Gesù figlio eterno del Padre e redentore del mondo. salvaci. Spirito del Padre e del Figlio che fondi le due vite. Santificaci. Santissima Trinità unico Dio. Ascoltaci. Spirito Santo che procedi dal Padre e dal Figlio. Vieni nei nostri cuori. Spirito Santo che sei uguale al Padre e al Figlio. Vieni nei nostri cuori. Promessa di Dio Padre. Vieni nei nostri cuori. Raggio di luce del Cielo. Vieni nei nostri cuori. Autore di ogni bene. Vieni nei nostri cuori. Sorgente di acqua viva. Vieni nei nostri cuori. Fuoco consumatore. Vieni nei nostri cuori. Funzione spirituale. Vieni nei nostri cuori. Spirito di amore e di verità. Scendi su di noi. Spirito di sapienza e di scienza. Scendi su di noi. Spirito di consiglio e di fortezza. Scendi su di noi. Spirito di intelletto e di pietà. Scendi su di noi. Spirito del santo timore di Dio. Scendi su di noi. Spirito di grazia e di preghiera. Scendi su di noi. Spirito di pace e di mitezza. Scendi su di noi. Spirito di modeste e di innocenza scendi su di noi spirito confortatore scendi su di noi spirito santificatore scendi su di noi spirito che governi la chiesa scendi su di noi dono di dio altissimo scendi su di noi spirito che riempi l'universo scendi su di noi spirito di adozione dei figli di dio scendi su di noi spirito santo ispira a noi l'orrore dei peccati spirito santo vieni e rinnova la faccia della terra spirito santo che radia con la tua luce le nostre anime spirito santo imprimi la tua legge nei nostri cuori spirito santo infiammaci col fuoco del tuo amore spirito santo riversi in noi il tesoro delle tue grazie spirito santo insegnaci a pregare bene spirito santo illumineci con le tue ispirazioni divine spirito santo conduci noi nella via della salvezza spirito santo facci conoscere l'unica cosa necessaria spirito santo ispira a noi la pratica del bene spirito santo concede a noi il merito di tutte le virtù spirito santo facci perseveranti nella giustizia spirito santo si tu la nostra perenne ricompensa agnello di dio che togli i peccati del mondo manda a noi il tuo spirito agnello di dio che togli i peccati del mondo riempi le nostre anime e doni dello spirito santo agnello di dio che togli i peccati del mondo donaci lo spirito di sapienza e di pietà manda il tuo spirito e sarà una nuova creazione e rinnoverai la faccia della terra preghiamo o dio che nel mistero della pentecoste santifici la tua chiesa in ogni popolo e nazioni diffondi i doni dello spirito santo sino ai confini della terra e continua oggi nella comunità dei credenti i prodigi che hai operato all'inizio della predicazione del vangelo te lo chiediamo per cristo nostro signore amen atto di donazione e consacrazione allo spirito santo spirito santo spirito di gesù e del padre tu vuoi abitare in me i paure peccatori e trasformarmi in un tempio della tua gloria vieni spirito della comunione divina vieni riempi tutto il mio essere vieni uniscimi a gesù crocifisso e risorto per essere con lui e con tutti i miei fratelli un solo corpo per essere con lui un figlio prediletto del padre tu ti sei donato a me senza misura umilmente anch'io mi dono e mi consacro a te rendimi docere alla tua azione perché tu possa compiere la tua missione in me nella chiesa e nel mondo ad esse fino all'ora in cui mi rimetterò con te tra le mani del padre come gesù per l'eternità ti prego con maria e tutti i santi amen alleluia per madre carolina e padre de angelis padre nostro che se ne scegli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimette a noi i nostri debiti come noi rimettiamo i nostri debitori e non ci indura in tentazione ma liberaci del male amen avea maria piena di grazie signore con te tu sei benedetta fra le donne ben detto il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso nell'ora della nostra morte amen gloria al padre e al figlio e allo spirito santo come eri in principio e sempre nei secoli dei secoli dei secoli amen preghiera per le vocazioni viene scritto santo amore del padre del figlio anima dell'anima mia mio consolatore vieni io ti adoro suscita molti e fedeli discepoli laici e religiosi a te consacrati trasformali tutti in santi e gelanti apostoli e sarà rinnovata la faccia della terra padre nostro che se ne sceglie si è santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimette a noi i nostri debiti come noi rimettiamo i nostri debitori e non ci indura in tentazione ma liberaci dal male amen avea maria piena di grazie signore con te tu sei benedetta fra le donne vedete il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso nell'ora della nostra morte amen gloria al padre e al figlio e allo spirito santo come lì in principio e sempre nei secoli dei secoli amen nel nome del padre e del figlio e dello spirito santo ammo spirito di dio scendi su di noi spirito di dio scendi su di noi condici plasmaci riempici usaci il spirito di dio scendi su di noi spirito di dio scendi su di noi fondimi plasmami riempimi usami spirito di dio scendi su di me fondimi plasmami riempimi usami spontane su di un po' di pii catalan davvero pace fortale sempre isand衮 t Beck, sempre ossooo